tutti e benvenuti nella onda della tempesta, Kin 79. Eccoci come al solito, ciao Donato, Ciao, ciao a tutti. Ciao. eccoci col nostro solito appuntamento e in questi prossimi 13 giorni della tempesta blu, magnetica, oggi è magnetica. 13 giorni potenti, siamo in un momento molto molto potente per tutti e ognuno di noi sta facendo il meglio che può per se stesso ed è un momento per me almeno molto, molto dentro, dove si mostrano tantissime cose, quindi molto interessante come momento, devo dire. E quindi benvenuti come al solito. E io prima di iniziare, lascerei la parola a Donato subito oggi, che ci racconta questi 13 giorni in cui sono molto curiosa che energia si muove e poi vi Leggici la aspetto. frequenza di oggi, tesoro. No, dopo, la leggo dopo. Ah, la leggi dopo, va bene. Oggi ho cambiato, Oggi cambiamo. Beh, sai d'altronde, che la strega bacheca ogni tanto cambia le cose. E no, oggi ma ho deciso che è dopo. eh, Però vi saluto e passo la parola a Donato con il mio specchio di ossidiana oggi, no, assolutamente, perché meraviglia. questa tempesta richiede un grande centro e quindi vi porto nel centro del mio specchio con il Quetzalcoatl, il serpente Quetzalcoatl che è intorno a questo specchio di ossidiana e con questo passo la parola a Donato. Ci Per- sentiamo tra poco. Giustamente, infatti, dopo lo specchio cosmico, e quindi adesso ci Stavo sono. lo specchio di ossidiana, no? Infatti, no, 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 ma infatti oggi ci vogliono dei cambi, d'altronde la tempesta blu appunto richiama e esige molto il cambiamento, la trasformazione, il colore è il blu, quindi andiamo proprio trasformando tutto, trasformando le forme, trasformando soprattutto facendo ritornare i colori dell'arcobaleno, come sempre dico che senza pioggia non c'è arcobaleno, quindi andiamo in questi 13 giorni veramente con questa guida, fra l'altro plutoniana, perché è governata da Plutone insieme al Sole, che è il suo compagno alleato, e andiamo proprio a cercare di ripulire veramente tutte le incrostazioni interne ed esterne, soprattutto perché saranno quelle che ci eluderanno di più, quindi creando caos intorno a noi e creando questa catarsi fondamentalmente che poi fa sì che noi autogeneriamo questa forza, questa energia molto molto prepotente che va trasformando tutto ciò che c'è in esterno, tutto quello che ci ronda intorno, tutto quello che non è più comodo e pulito per la visione, per far entrare appunto questa nuova luce, questo sole alleato, questi colori che dopo si trasforma appunto in quest'aura di colori meravigliosi. E quindi sì, è uno secondo me dei glifi più affascinanti ma anche più tosti del, delle 20 frequenze, diciamo, dei glifi, degli archetipi dei glifi. Quindi oggi ovviamente cominciamo con questo intento proprio di entrare e di mantenere questo centro, questo occhio che è al centro di questo grandissimo vortice che si sta creando intorno e dentro di noi, cercando di mantenerlo ehm, ben chiaro e ben stabile per far sì che la giusta forza, la giusta energia apporti i cambiamenti dovuti. Quindi tutto ciò che oggi troviamo intorno, oggi un ottimo giorno per le pulizie, per fare veramente chiarezza dentro di noi. Questa è un po' la tematica di tutta la settimana, del buonanotte di tutti i 13 giorni, però oggi focalizziamoci tanto sugli obiettivi, ecco, che dobbiamo andare a portare in luce, ok? Dopodiché, con il sole, il giorno dopo avremo appunto sempre di più la sfida di questa luce che vuole penetrare in questa coltre
e ci vuole far vedere ciò che appunto dovevamo portare a conoscenza, dobbiamo portare in luce, quindi questa sfida del sole ci chiede di comunque lasciare appunto trapelare, lasciare che questi spiragli riescano a entrare e cerchiamo di sempre di più sforzarci di fare chiarezza, di guardare dove non si riesce ancora a guardare. Poi abbiamo l'energia del drago, e abbiamo qua un servizio che assolutamente richiede cura, richiede nutrimento, richiede il giusto slancio, la giusta forza per portare appunto il nutrimento giusto e l'attenzione giusta, che è tipica del drago e quindi anche molto, come dire, essendo il primo glifo comunque vuole cercare di fare comunque chiarezza appunto dopo questo sole, per poter ricominciare, per poter rinascere in una nuova forma, che dopo con il vento ovviamente nella giusta misura del vento bianco noi riusciamo a fare compenetrare anche appunto il messaggio nell'ascolto, nel silenzio e nello stare con quello che c'è, riuscire a far entrare questa altissima forza, questo altissimo messaggio che proviene dal nostro spirito, e quindi fare sì che prenda la sua forma, nella misura giusta dentro di noi, per apportare appunto questi cambiamenti che andremo ad affrontare molto fortemente in questa onda, con la chiarezza appunto dello spirito e la nitidezza del messaggio nell'ascolto. Possiamo portarla fuori nel verbo e spingere, potenziarci nell'inconscio che cerca sempre di più di affiorare con questa notte e cerca di dare un percorso, di dare una strada che dall'inconscio riesca a uscire verso l'esterno e creare una nuova direzione, per fare sì che appunto ciò che era inconscio e ciò che in realtà noi qui lo possiamo agire come forza, come abbondanza, come tutto ciò che appunto giace nel mondo del sogno e nel tempo del sogno. Qui cerchiamo di portarlo allo scoperto. Dopodiché appunto creiamo questa armonia, questo ritmo che ci porta a curare sempre di più ciò che vogliamo seminare, ciò che vogliamo portare in fioritura con il seme giallo, con appunto tanta umiltà, tanta pazienza e tanta innocenza. Noi abbiamo qui appunto la giusta calma per poterci focalizzare, iniziare a vedere veramente che cos'è che dobbiamo portare a cambiamento, che cos'è che dobbiamo pulire per far sì che quel germoglio, quel seme che racchiude quell'albero, quella foresta e quel progetto gigantesco, da piccino così come è, riesca poi a fiorire totalmente nella sua energia, che viene fuori, che porta in esterno, che porta a partorire se stessi e nel nuovo, qualcosa di totalmente diverso. Con il serpente dopodiché andiamo proprio a richiamare il centro. Qui abbiamo il cuore che ci richiama a quella forza vitale che assolutamente
ci serve per ricontattare il nostro corpo, la nostra forza Kundalini, cioè quindi lo spingere dal basso verso l'alto, verso il cielo, tutto quello che è la sapienza, l'antica saggezza e ciò che appunto ci serve per proseguire nel viaggio e cambiare quindi sempre di più anche la pelle, come ci dice simbolicamente il serpente, per tornare a volare, insomma. Dopodiché abbiamo l'allacciatore dei mondi galattico e qui appunto abbiamo la certezza che questo paradigma che abbiamo incontrato nella scorsa onda di questa nuova realtà l'abbiamo assolutamente integrata come dovevamo, e quindi il cambiamento il cambiamento e la forza che ci serve per addentrarci sempre di più in questo nuovo percorso, in questo nuovo ponte che abbiamo già sperimentato negli scorsi 13 giorni, e qui può salire di tot gradini, e quindi veramente innalzandoci andiamo sempre di più oltre la paura di ciò che è sconosciuto, oltre la paura del cambiamento e di tutto ciò che deve essere fatto perché la trasformazione avvenga, perché questo arcobaleno si crei, questo ponte ci aiuta proprio a raggiungerlo sempre di più, sempre più facilmente. Abbiamo poi la mano, con la mano solare ci dice che possiamo realizzare, possiamo materializzare, possiamo dare cura nella struttura proprio fisica, materiale, terrena alla guarigione, a tutto ciò che appunto sempre con il colore blu come la tempesta richiama, e quindi abbiamo proprio diciamo l'antidoto e la medicina giusta per far sì che questa coscienza nuova che è entrata dentro di noi possa guarire quelle parti, possa portarle in luce e sempre di più appunto informare e andare a guarire. Con la stella poi abbiamo la magnificenza di questa manifestazione di tutto ciò che è bellezza per noi e di quello che vogliamo e finalmente possiamo mostrare senza più la paura del cambio, della paura dell'osare essere differenti. Qui proprio andiamo ci sentiamo pronti a esibirci in questa nuova forma, in questa realtà più trasparente e quindi più nitida, che è quello che siamo noi, che è quello che vogliamo, come noi vogliamo essere realmente e apparire e comunque trasparire anche dall'interno. Questa stella ci illuminerà nella bellezza e nella creatività, in tutto ciò che è armonico sempre di più con questa nuova energia appunto che va catalizzando sempre più fortemente. E nell'11° tono poi chiaramente qui andiamo ad aprire finalmente queste barriere divisorie che c'erano fra le acque della luna, che sono la sfida precisa della tempesta, e la tempesta stessa, e qui capiamo che senza quell'acqua e senza questo turbinio di emozioni che ci muovono da dentro verso l'esterno e servono semplicemente solo a stare ed ad accettare che questo fluire porti sempre di più la pulizia, sempre di più queste acque nella trasparenza, nel cristallino, nel guardare attraverso questi colori sotto una nuova lente. E questa luna quindi non
non sarà più così, diciamo, violenta verso quello che proviamo, ma assolutamente riuscirà a compenetrare e ad idratare tutte quelle parti che erano state lasciate insecchire, inaridite, adesso sono assolutamente nutrite e si fanno compagne di questa grandissima energia che sconvolge della tempesta. Quindi si crea questa, questo alleato che è assolutamente utile nel, nel progetto appunto del rinnovarsi, del rinnovamento, dell'autorigenerazione. Con il tono cristallo invece abbiamo il cane, e con il cane infatti abbiamo la certezza che quello che è perfetto per noi, quello che è perfetto per noi in realtà è perfetto anche per gli altri, e quindi qui non possiamo fare altro che esternare questa compassione, questo cuore, nell'uniformarci, nel capire che nessuno in realtà è differente, nessuno è cambiato per scopi egoici, ma bensì per condividere in amore e nel collettivo tutto questo, questa nuova gamma di colori che sono entrati, vanno a illuminare proprio dentro i nostri cuori e in esterno, poi in riflesso. Finiamo con il tono cosmico della scimmia. Questa è una scimmia meravigliosa che fa parte della mia storia. La scimmia cosmica è assolutamente lo stare nella presenza e nel perseverare in questa iniziale, un po' illusoria, nuova nuova forma e nuova realtà, e stando nella leggerezza e far entrare veramente quella magia infantile che ci riporta proprio a fare pace con quel bambino che in realtà adesso è pronto per diventare adulto, e però mantenendosi fedele a questa innocenza e a questa giocosità, e quindi senza questi elementi la magia non è possibile. Senza questi elementi il salto, il volo magico della scimmia appunto cosmica non può andare a allacciare nella leggerezza appunto questa trasformazione grande che è avvenuta, che dobbiamo accettare in tutto e per tutto, e ci servirà sempre di più, perché lei ci scoverà assolutamente tutto quello che era sbagliato. Qui abbiamo tutto perfettamente chiaro, e con la magia come di un giocoliere lei ci mostrerà appunto che è tutto in realtà un gioco, che è tutto un gioco, e dobbiamo stare a questo gioco e divertirci per appunto cambiare con la sua magia tutto quello che va cambiato. Benissimo carissimi, io non so se passare un attimo prima, adesso voglio fare anch'io oggi il gioco del tempestoso e cambio anch'io le carte, quindi cambiamo, e ora passo prima e dopo ritorniamo per il finale del poema galattico che descrive l'archetipo della tempesta. Quindi chiudiamo dopo, noi ci ritorniamo a vedere dopo, va bene? Ora Bene, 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 la parola all'Egitto. parola Grazie, grazie. Grazie Donato, grazie Moonchild e bentornati. Io adoro totalmente la tempesta. Sono guidata da Urano, quindi ovviamente la tempesta mi è molto familiare. Sono stata cresciuta da una nonna tempestosa, e da una famiglia tempestosa, quindi diciamo che mi trovo a casa. Mi trovo giustamente. Mi trovo assolutamente a casa in questi momenti di tempesta, quindi impariamo a stare nel centro, a osservare, e tante cose ci verranno mostrate
rimostrate e noi non saremo più lì, ma saremo da un'altra parte. Questo è molto importante che riusciamo a comprenderlo. Quindi vi chiedo di fare 3 respiri profondi, di chiudere gli occhi e di entrare con me nell'energia di questi 13 giorni della tempesta. Io unifico per catalizzare, attraendo l'energia. Sigillo la matrice dell'autogenerazione con il tono magnetico del proposito. Sono guidato dal mio potere duplicato. Possiamo ritornare, potete riaprire gli occhi. Mi sentite è arrivato il mio Anubis che vuole partecipare e oggi non mi lascia un secondo. Oggi, oggi ho un guardiano che da ieri sera mi segue ovunque tutto il giorno, che non mi vuole lasciare, non so, oggi sente la tempesta anche lui probabilmente. Vediamo un po' questa onda tempesta, questi 13 giorni che cosa ci vogliono comunicare. Allora, questi 13 giorni ci chiedono di portare una grandissima armonia. La parola che mi viene è armonia in questi 13 giorni. Una grande armonia dentro di noi, intorno a noi e con tutte le persone. E di ricevere quella grandissima chiamata e di lasciare andare tutto quello che è stato, e veramente di stare con quello che c'è nella semplicità assoluta di tutto quello che si sta mostrando. Questo è diciamo, il succo dei 13 giorni. Eccoci qua. Allora, questi 13 giorni ci chiedono di riconoscerci, di ricredere in noi stessi, quindi di ricentrarci su di noi e di permetterci, nella nuova forma in cui ci siamo riconosciuti, ehm, di darci la possibilità di creare un nuovo inizio, come di incominciare qualcosa di nuovo, ma questo nuovo inizio non è così semplice da creare. È come se ci venisse chiesto veramente quel mantra scorpionico che vi dicevo l'altra volta, il morire per rinascere. Ok? Quindi questo rinascere e questo nuovo inizio che ci viene chiesto è un inizio che parte dal nostro cuore, come se ci viene chiesto, sai chi sei? A questo punto datti il permesso di comunicare con il tuo cuore. Stai qui, stai dentro al tuo cuore, credi in quello che c'è nel tuo cuore, fai le cose essendo guidato dal tuo cuore, agisci con il tuo cuore, prendi le tue decisioni col tuo cuore. Cuore non vuole dire amore, attenzione, vi sto parlando di amore romantico, no, vi sto parlando di amore per le cose, di passione per quello che fate, di passione per quello che vi piace fare, che il vostro lavoro sia qualcosa che vi piace fare, che quello che state facendo, qualsiasi cosa sia, come vi dico sempre, nella semplicità delle cose sia qualcosa che vi parte dal cuore perché sentite che è lì il vostro click, che è lì la vostra chiave di svolta, è lì che trovate il senso meraviglioso delle cose che dovete fare. Allora a quel punto sì che potete veramente permettervi di vedere le cose in un modo diverso e di camminare in una strada completamente diversa e lasciare andare tutto quello che vi tratteneva. È come se vi rendete conto che c'erano tantissime corde, che eravate come imprigionati, incatenati da tutta una serie eh, di legami che non vi servono più ora, ok? Ah, non vi, lasciami stare, scusate. E quindi è come se vi desse il coraggio di lasciarli andare e rimettete tutto in ordine, come se dite, ok, mi libero. Questa tempesta vi dice questi 3 giorni, mi libero da tutto, lascio andare tutto,
perché io mi fido di me, mi affido veramente a quello che mi sta mostrando, a quello che devo fare, riporto l'ordine intorno a me, del me e rimango centrata, sto nel mio centro, sono il canale tra il cielo e la terra, ma comunico tramite il mio cuore, tramite il cristallo del mio cuore. A quel punto sì che vi verrà mostrata la strada dove dovete camminare, a quel punto sì che il vostro sogno, quello che veramente vi piace fare, quella passione che vi ho detto prima, che viene dal vostro cuore, e la ritrovate e ritrovate quella strada solo in quel modo e a quel punto con grandissima leggerezza potete scegliere qual è la strada che volete percorrere, quale, dove volete andare e vi rendete conto che siete pronti e siete responsabili della vostra vita. Sono qui, adesso ho capito qual è il disegno, stando centrato a tutta questa rigenerazione che ho avuto intorno a me, si è mostrata. Io adesso so cosa devo fare, cosa devo tagliare, cosa devo tenere e so dove devo andare, guardo davanti a me e so dove devo andare. Io so qual è la mia strada, il mio obiettivo, dove voglio arrivare. E a quel punto vi renderete conto che sarà tutto molto molto semplice, perché tutto quello di cui avete bisogno, che l'avete tanto cercato fuori, che avete tanto corso, che avete tanto guardato fuori, non deve colpa a tutti, invece è a vostra disposizione e ce l'avete proprio intorno a voi e in quel momento onorerete e sarete ben felici perché capirete che avete tutto intorno, stando nel vostro centro e rendendovi conto che tutto è nel vostro cuore, come dico sempre io, tutto quello che ci serve è nel nostro cuore, se il mantra della casa dirà, e vi rendete conto che tutto è intorno a voi. Quindi in questi 13 giorni ricordatevi, so chi sono, mi fido del mio cuore, nel mio cuore faccio quel cambio, solo facendo quel grande cambio dal mio cuore io posso andare oltre, lasciare andare quegli attaccamenti, tutte quelle cose che mi tengono ancora prigioniero per ritrovare qual è la mia strada, per scegliere in autonomia dove veramente voglio andare per ritrovarmi con tutto intorno. Bene, vediamo quali sono gli aiuti di questa settimana, questi 13 giorni. E l'aiuto non poteva essere che Anubis, l'abbiamo chiamato prima, lui è arrivato e Anubis. È proprio il portare la luce al cuore, Wow. portare dalle radici a quei frutti che sono sull'albero, il nostro albero dove troviamo il nostro sogno, come vi ho detto prima, i nostri frutti che possiamo riprendere, ma qui portiamo, siamo lo sciamano, il nostro sciamano siamo noi e portiamo quella luce nel cuore. Diamo luce al cuore affinché questo cuore ci possa aiutare a superare questi 13 giorni. Ovviamente un altro aiuto lo chiediamo alle carte del Sole e della Luna di Hollin. E non poteva essere altro che il karma, quindi ci sono cose da lasciare andare, cose che vanno viste per essere sciolte. Il momento in cui non è tanto che noi dobbiamo lasciare andare, è il momento che dobbiamo unire il cerchio. E in amore, soltanto in amore, possiamo chiudere quella storia karmica che abbiamo, quello che portiamo per trasformarlo e andare oltre, passare oltre, lasciare che questo karma ci faccia camminare oltre. E lì c'è da lasciare andare il quadrato del nostro cuore, lo guardiamo, lo uniamo, lo lasciamo fluire e noi andiamo oltre e proseguiamo il nostro viaggio. Io vi ringrazio moltissimo di avermi ascoltato, ci salutiamo dopo quando Donato ci ha raccontato, ha fatto sentire il poema. Spero di esservi stata utile, vi ricordo sempre che se avete bisogno di sessioni con me o con Donato o insieme, Solkin e Oracolo insieme, ci potete contattare senza nessun problema. Grazie di avermi ascoltato e buona onda della tempesta, siate tempestosi. Vi amo. Grazie tesoro, grazie Shams. Grazie.
Grazie mille. E dunque, come dicevamo, infatti avevo promesso, solitamente io leggo questo poema galattico ora di Zergueyes, il nostro capitano, e dunque dice, il numero è il 19, che mi ero scordato di dirlo, che è un numero meraviglioso, La racchiude mia nonna. esatto, il fiore della vita, 19, 19 fiori interni, quindi è molto Eccoli. simbolico. Eh sì. Sì, lì ce n'è tanti, ne hai tanti tu in Egitto. Allora, così recita: io sono il trasformatore del mondo, codificato dalla tempesta blu. Il mio numero è il 19, il potere di tutti i numeri. Io sono il maestro alchimista, la forza nascosta nella pietra filosofale, esperto nelle arti della trasmutazione. Io sono il catalizzatore della trasformazione, della coscienza del mondo e della vita planetaria. Io sorveglio i cambiamenti climatici. Io sono il tuono che scuote i vostri sistemi mondiali. Io sono il trasporto delle nuvole piene di fulmini, per illuminare la verità dietro le vostre illusioni. Io sono il portatore dello scroscio di pioggia che purifica. Sono stato io a far apparire i monumenti dell'archetipo dell'Avatar dal triplo aspetto. Sul terreno dell'antico tempio, io monitoro le stelle del mattino e della sera. Osservo il creatore del quinto sole, il mondo presente. Sono inviato a dimorare tra di voi, per richiamare il sesto sole. Per la grande rigenerazione dell'anima del mondo, conoscere me è conoscere il vostro potere di autogenerazione. Perfetto, quindi buon scuotimento, buon non troppo, mi raccomando, non andate troppo in centrifuga. E poi vedrete che comunque con l'aiuto anche dei fulmini, dei lampi, un po' di luce penetrerà e questo sole ritornerà. E l'arcobaleno. Grazie mille. Allora vorrei dirvi, non spaventatevi di questi 13 giorni, Sì, ma saranno un po'. rimanete assolutamente con un grande sorriso e leggeri, perché ogni cambiamento porta un grande dono, ve lo dice una che è passata da tempeste di tutti i tipi. Quindi rimanete positivi, rimanete, respirate e non spaventatevi assolutamente. La paura non fa parte di questi 13 giorni. Come in spagnolo si dice la tempesta è la tormenta porta a una rigenerazione, quindi rigeneriamoci, rigeneriamo noi stessi e prendiamo le decisioni che sono giuste per noi. Quindi io vi saluto sempre col mio specchio Maya e il mio Quetzalcoatl e vi auguro buonissimi 13 giorni, E vi buona abbraccio eclissi, tutti buona e eclissi buona eclisse, domani c'è l'eclisse col sole e il giorno lunato. dopo avremo la luna nuova, quindi una settimana ricca, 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 piatto ricco come cificco e vi vogliamo sempre bene e ricordatevi come che questo è sempre per trovare veramente chi siete, ricordate di ritrovare i vostri doni in questi 13 giorni, ritrovate quello che veramente vi piace fare. Quindi un bacio grande, Un vi vogliamo abbraccio molto bene, e tanti buona baci e a presto, alla prossima onda. ciao, Grazie, ciao. buon percorso, ciao, ciao, ciao.